I ragazzi che si amano di Jacques Prévert I ragazzi che si amano si baciano in piedi, contro le porte della notte, e i passanti che passano disegnano a vita, ma i ragazzi che si amano non ci sono per nessuno, ed è la loro ombra soltanto che trema nella notte, stimolando la vaglia dei passanti, la loro rabbia, il loro disprezza, le risa, la loro invidia. I ragazzi che si amano non ci sono per nessuno, essi sono altrove, molto più lontano della notte, molto più in alto del giorno, dell'abbagliante splendore del loro primo amore.